Premiamo LED 1, accendiamo il LED rosso, premiamo sempre col pennino LED 2, accendiamo il LED blu, spegniamo il LED blu, spegniamo il LED rosso. Possiamo fare anche col dito, accendiamo il LED rosso, accendiamo il LED blu e spegniamo. Bentornati a tutti su BMaker Electronics, io sono Marco e oggi riprendiamo questo ESP32 con display touch. L'altra volta avevo un altro video, avevo preparato e configurato tutto il necessario per far funzionare questo dispositivo, ma il touch non funzionava. Ho ricevuto molti commenti che effettivamente più di una persona non è riuscita a utilizzare il touch. Quindi oggi andremo a fare una piccola guida per far funzionare tutto, compreso il touch, le uscite e le pinout di questo ESP32 con display touch. Come avete visto dall'introduzione andremo a creare due pulsanti che accendono due diodi LED. Ok, andiamo a vedere come fare il tutto. Volevo rubarvi alcuni secondi per dirvi di iscrivervi al canale, di commentare, di lasciare un like. A voi non costa nulla, a me permette di continuare a fare video ed acquistare piccoli componenti che seppur sono piccoli, ma vi assicuro che costano. Ok, continuiamo con il video. Apriamo l'IDE di Arduino, andiamo sulla sinistra, gestione schede, scriviamo ESP32 e dobbiamo installare ESP32 da Express System. Io già ho installato, faccio aggiornamento, voi installate. Adesso andiamo su File, Preferenze, in fondo troviamo URL aggiuntive per il gestore schede e dobbiamo incollare questo link, poi ve lo lascio in fondo in descrizione e facciamo ok. Andiamo su strumenti, andiamo su scheda Arduino, io qua ho scritto scheda Arduino Nano R4, andiamo in fondo, dovremmo avere ESP32. Sulla destra troviamo molte schede, a noi interessa questa qua, ESP32 Dev Module. Clicchiamo e sopra in alto esce ESP32 Dev Module. Prendiamo il nostro modulo e lo andiamo a collegare al cavetto con un cavetto USB-C al computer. Sull'IDE di Arduino andiamo sopra dove è scritto ESP32 e troviamo il nostro modulo che abbiamo collegato, sconosciuto COM19. Facciamo clic, facciamo ok. Adesso abbiamo configurato ESP32 Dev Module con la nostra porta, la mia e la COM19. Andiamo su strumenti, in fondo qua dovremmo trovare questi valori. Se sono diversi vi consiglio di impostarli così. Upload speed qua deve stare a 921 e 600, se è diverso portatelo qui. Flash frequenza a 80 MHz, partition schema, vediamo se lo trovo, lasciamolo di default, il primo, e infine PSR RAM deve stare disabilitato. Per vedere se funziona tutto mandiamo sul modulo questo piccolo codice e suoniamo su carica e attendiamo che
sia compilata e abbia mandato lo sketch su l'ESP32. Sul display non compare nulla, giriamo e qua troviamo il tasto RST, premiamolo. Adesso torniamo sull'IDE di Arduino, dovremmo leggere dei valori. Troviamo la data, la comunicazione tra il computer e l'ESP32 e sotto quello che abbiamo stampato ESP32 ok, ESP32 ok. Quindi la comunicazione fra Arduino e il modulo funziona perfettamente. Adesso andiamo a caricare questo codice per vedere se sul display scrive display ok in verde. Ok, facciamo carica e andiamo a vedere, attendiamo la fine del caricamento dello sketch e andiamo a vedere sull'ESP32. Vi ricordo che i codici che trovate qua vi li lascio in fondo in descrizione in un unico file. Sul display troviamo la scritta display ok. Io ho impostato verde, ma qua vediamo viola. Se i colori quindi sono invertiti, bisogna solo cambiare l'ordine RGB a in BGR della libreria, ma a me non interessa, possiamo lasciare così. Adesso andiamo a vedere se il touch del display funziona. Allora, per prima cosa dobbiamo installare una libreria XPT2046 touchscreen. Io già ho installato, voi installatelo. Andiamo a inviare all'ESP32 questo sketch che ci permette di testare il touch. Facciamo carica e attendiamo che lo sketch sia mandato sull'ESP32. Lo sketch è stato caricato sull'ESP32, in fondo sul monitor seriale non troviamo nulla, col pennino andiamo a premere sul display, vedete che ci carica le coordinate, quindi il display funziona, il touch funziona perfettamente. Arrivato a questo punto andiamo a collegare due diodi LED alla nostra scheda. Per fare questo prendiamo questo cavetto che ci è uscito in dotazione con il nostro display, giriamo e qua troviamo dei GPIO. Io lo collegherò al 22 e al 27, quindi metterò qui, vediamo se indovino il lato, così, il 22 e il 27. Allora troviamo, non so se si vede, provo a zoomare, troviamo dalla parte il filo nero GND, poi troviamo il 22 e il 27. Il 22 è il filo blu e il 27 è il filo giallo. Ho preso due LED e due resistenze. Le due resistenze sono da 1K e andiamo a collegare. Collegherò prima il GND che abbiamo detto che è il filo nero. Collego un jumper e lo collego al GND qui dei due LED, dove si vede, e il 22, il filo blu, lo collego alla resistenza che va sul LED rosso e infine il giallo, il GPIO 27, ok, andrò a collegare alla resistenza che va all'anodo del diodo blu. Questo è tutto il codice per creare
i due pulsanti che accende il LED sul 27 e sul pin 22. Ve lo lascio sempre in fondo in descrizione. Premiamo carica e attendiamo che lo sketch venga caricato sull'ESP32. Lo sketch è stato caricato e troviamo sul display i due pulsanti per accendere il LED. Lo faccio vedere meglio. Col pennino che è uscito in dotazione andiamo a premere sul LED 1, si accende il LED, sul LED 2 si accende l'altro LED. Premendo si spengono. Possiamo usare anche il dito per accendere e spegnere i due LED. Ricapitoliamo tutto il video. Abbiamo visto come fare passo passo il collegamento del nostro ESP32 con display touch incorporato al computer, e con l'IDE di Arduino abbiamo programmato e configurato perfettamente il tutto. Abbiamo fatto un piccolo programma per accendere due LED, pare che funziona perfettamente, quindi se non vi funziona seguite tutti i passaggi che ho elencato e spero che vi funzioni. Ok, come ho detto all'inizio del video, se volete sostenere, basta iscrivervi al canale, lasciare un like, scrivere qualche commento, anche un semplice saluto, fa sempre piacere, e per questo è tutto. Ci vediamo alla prossima.